Ehi Varchetella, ehi Varchetella, cori Varchetella, cori Varchetella, quando umano e quando un avuto galla, spira tanta side mi mendo. Sai Varchetella? Varchetella? No, no Varchetella? Varchetella varchetella, vuoti di cosa le sole non le porti a vento? Guajuno! Chi è? Ciao a io, non sai chi sono? Oh, che porca, tu non c'è il palloncino? Mamma, non c'è la roba di sottotitela, ma non c'è il palloncino? Ma non c'è la bocca di mamma, ma c'è il palloncino. Se tu non c'è il palloncino, non sai che significa? Significa? Ma ti dico, che non c'è il palloncino, è proprio una caina. Va bene, ma c'è la mancina? Che te be, tu non c'è il palloncino? Il palloncino? Sì, il palloncino, solo 2 euro. Il palloncino? Oh, 2 euro e tu passo proprio da paura. Anche pure i sigaretti, ma proprio cosa ne... i patanelli ci rifavano? E il palloncino? Oh, yes! Ammala la catella. Azz! Io tengo tutta... sta roba e tu dovevi isolare la barcatella ma allora si propria un po' d'occhio può saprì me sorda